sotto qualsiasi abito, continuerò a sentire il tormento dell'angusta esistenza terrena. Sono troppo vecchio per contentarmi di un gioco, troppo giovane per non aver desideri. Che cosa può offrirmi il mondo? Rinunciare, tu devi rinunciare. Ecco l'eterna canzone che risuona alle orecchie di ognuno, che per tutta la vita ci canta con rauca voce ogni ora. Un orrore io mi desto al mattino e avrei voglia di piangere amare lacrime alla vista del giorno che, nel suo corso, non esaudirà un mio desiderio, non uno, che con la sua ostinata insoddisfazione avvelena perfino l'aspettativa di ogni gioia e con mille meschine contrarietà ostacola la creazione del mio commosso sentire. Quando poi cade la notte, devo stendermi angosciato sul mio giaciglio. Neanche allora mi è concesso riposare. Sogni cattivi vengono a spaventarmi. Il Dio che abita nel mio cuore può commuovere profondamente il mio animo, ma Lui, che troneggia su tutte le mie forze, non può però spingermi ad agire. Così l'esistenza mi è un peso, invocata la morte, odiosa la vita. Anche se un suono familiare e dolce mi tirasse fuori da quel turbine tremendo, ingannando con la sua reminiscenza di un tempo felice ciò che in me restava di fanciullesco sentire, io maledico a tutto ciò che avviluppa l'anima con adescamenti e artifizi e con speciose lusinghe la imprigiona in questa caverna di dolore. Maledetta per prima l'alta opinione con cui lo spirito circuisce se stesso. Maledette le apparenze che ci accecano i sensi. Maledetta l'ipocrita menzogna dei sogni, la fallacia della gloria e della fama. Maledetto ciò che ci attira come possesso, moglie e figlioli, ervo ed aratro. Maledetto Mammone, quando con i suoi tesori ci spinge ad ardite imprese e quando ci prepara i cuscini per un ozioso piacere. Maledetto il succo balsamico dell'uva, maledetto il favore supremo d'amore. Maledetta la speranza, maledetta la fede e maledetta soprattutto la pazienza.